Tra due giorni vi chiederai in ginocchio di venire ad aiutarti. Facciamo che sia ragionato tutto in carcere. In caso contrario, lascio casa divisa e torno a te. Moglie amante uno a zero. Una parola sola. Opaco. Tesoro, se mi devi svegliare ogni volta che ho ragione, almeno impara a preparare un martini. Non siete strani, voglio essere umani. I scotch hanno certe cose. Non ci si picchia tirandosi per i vestiti, ma per i capelli. Si tira forte finché l'altra non grida perdono. Perdono! Non farò favoritismi, eh? A farti entrare i soldi, i diamanti. Sesso. Sesso felice che tu senti. Sesso felice che tu senti.